L'acqua Io sono l'acqua, sono sorella dell'aria, del fuoco, della terra bella. Sono ruscello, sono sorgente, sono acqua preziosa per tutta la gente. Sono nuvola che scende su tutto il mondo, faccio sempre un giro tondo. Salgo, riscendo, poi salgo ancora, da millenni continuo, oggi come allora. Disseto la terra e i suoi abitanti, sono generosa con tutti quanti. Alberi, fiori, uomini, animali, tutti per me sono cari e speciali. Ognuno ne prende ciò che gli va, poco, abbastanza, in gran quantità. Ti chiedo solo di non sprecarmi, inutilmente di non consumarmi. Ogni goccia è vitale, è piena d'amore. Prendine cura, mettici il cuore. Io sono l'acqua, non sono infinita. Ogni goccia è importante, c'è dentro la vita. Prendine cura, mettici il cuore.